Ricorre oggi 7 gennaio 2024 l'anniversario della nascita, del primo tricolore rosso, bianco e verde. Per volontà del Parlamento della Repubblica Cispadana, riunito a Reggio Emilia. Radicandosi nelle tappe della storia d'Italia. È giunto sino ad oggi, simbolo della patria. La Costituzione afferma, con l'articolo 12, il tricolore come bandiera della Repubblica. Emblema del nostro paese. In essa si identificano quei sentimenti di coesione e identità nazionale. E quegli ideali di libertà, democrazia, giustizia sociale e rispetto dei diritti dell'uomo che sono le fondamenta della nostra comunità e animano la coscienza civile nelle sue varie espressioni. Così il Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella. Del tricolore, patrimonio di storia e cultura, andiamo, giustamente orgogliosi. In esso si riconoscono le concittadine e i concittadini stimolati nell'impegno di rendere vivi i valori della Costituzione. Viva il tricolore, viva la Repubblica, conclude il Capo dello Stato.